Prima del derby, sotto passaggio di San Siro, io saluto tutti, poi va bene, Ernesta lo conoscevo, te la conoscevo, te ricordi? Così, più che il conoscevo e te ricordi, da lontano mi sento, strama, strama, mi giro, Cassano, oh strama, bene bene, oh No, bene bene, dico così, è una situazione un po' difficile, ma che cazzo ti frega, ma bene bene, ma guarda qua, guarda che nel calcio se fai bene, parano subito, i giocatori parano subito, io abbo due piani sopra West, West mi ha detto, questo qua è un fenomeno, forse questo è un po' esagerato, oh West guarda che non da retta manca al padre della madre